quello che conta è lo spirito con il quale si scende in campo e viene prima dei moduli, lo spirito viene prima dei moduli. Spirito prima dei moduli, questo è il concetto numero 1 in casa udinese, un udinese che cerca una conferma dopo la vittoria sofferta di martedì sera contro il Genoa a casa dell'Atalanta, un avversario che secondo Guidolini in questi giorni è stato pungolato e sollecitato dal suo presidente e dal tecnico per dare il massimo proprio contro i bianconeri. Bisogna essere pronti a una partita complicata, difficile, a un ambiente sollecitato. A Bergamo domani pomeriggio l'Udinese dovrà fare a meno di Muriel e Domizzi, mentre potrebbe riavere in campo Pinzi, almeno per una parte di gara, ma ciò che non deve mancare al di là dei sistemi di gioco e degli uomini che saranno schierati, ha ribadito Guidolini, è la mentalità. E se invece ci dimentichiamo di aver fame o ci dimentichiamo da dove veniamo, chi siamo realmente, quali sono le nostre capacità e quali sono le armi che abbiamo sempre usato per arrivare a toccare il paradiso, se non portiamo dentro queste tutte le volte che giochiamo, rischiamo di brutto. L'Udinese comunque potrebbe schierare Pereira e Michael Swell alle spalle dell'unica punta di Natale, una soluzione alternativa al suo classico 3-5-1-1.